I me vei, alla memoria di me nono, pacote e ad urna, o vei il mia ca, cu sancano in cadena, all'emna forza che attenne la morte. Basta che io pensa, perché mi senta forte, perché mi senta la mente, caira e serena. Basta che io pensa, perché mi senta forte, andrinte e am creuse, robuste e calme, vostro cuore, e più rebelle, e più stagione, un malheur, senza paura e senza veie amate. Cosa in a fa, se il mondo torna in furia, se il cielo è russo, ma in un'alba di guerra. Mi sento forte, andrinte a terra, su un dritto e fermo, a zona dell'Arburg e della Buria. Pianta nuela, dritta e patanua, che arriva il vento con le sue rame in festa, le foglie secche sterdano la tempesta. La pianta canta, più robusta e drulla. E mi, santi in mevei, in sento a vivere su tal gran cielo slarga sulla campagna, ante il respiro di vent e sangue in montagna, su questa terra e creature vive. E a scomando, che alle destine torne, sarò per sempre tutti i liber grossi e vento e culpe, fin ant' la miula di os, come i mevei, paesani e cartoni. Odor dei feng, splendor di gran madur, e meglia giovane dal piumazzo e gala. E uvei, gonfi e zule. L'uomo a sargale, assente più forte, più giusto e più sicuro, perché castrenza, ti soppone da sé, la forza pazia di gran bambedagante, che chiede a cissare il lavoro pesante, sotto il sguardo, tranquillo e amico del cielo. D'anturno a chiede, parete bianche vene, per Monte Cala, avan le strade paesane, che accuro tutte le strade d'un e le piange, duatinono, certe noi serene, nascir paru sa gruppo anturno della vita e un'andazia con l'anima contenta, sciupatante, come il fuet d'aria arienta e un'andazia per la strada più dritta. E me, nuvo di lontano, senza difesa, se mi sento bisogno di un diverso paese, mi sento coagruppato, assente radice, a vostra via terra piemontese. E anche più regrame, che mi dai paura, quando che un sol cuore ha sposa l'ombra di morte, basta che io pensa, per chi mi senta forte, per chi mi senta la mente, caira e sicura.